Hi and welcome back to my English lessons. Ciao e bentornati alle mie lezioni d'inglese. Oggi affrontiamo sempre dei vocaboli che riguardano la famiglia. Dota, figlio, son, fratello, brother, gemelli, twins, genero, son-in-law, genitore, parent, madre, mother, marito, husband, moglie, wife, nipote di nonni, grandchild, nipote femmina, granddaughter, nipote maschio, grandson, nipote femmina di zii, niece, nipote maschio di zii, nephew, nipote di nonni, grandchildren, nonna, grandmother, nonni, grandparents, nonno, grandfather, nuora, daughter-in-law, padre, father, parente, relation, sorella, sister, suocera, mother-in-law, suocero, father-in-law, zia, aunt, zio, uncle. Ve li ripeto. Quindi stiamo trattando oggi l'argomento e i vocaboli che riguardano la famiglia. Cugino, cugina, si dice, cousin, famiglia, family, fidanzata, girlfriend, fidanzato, boyfriend, figlia, daughter, figlio, son, fratello, brother, gemelli, twins, genero, son-in-law, genitore, parent, madre, mother, marito, husband, moglie, wife, nipote di nonni, grandchild, nipote femmina, granddaughter, nipote maschio, grandson, nipote femmina di zii, niece, nipote maschio di zii, nephew, nipote di nonni, grandchildren, nonna, grandmother, nonni, grandparents, nonno, grandfather, nuora, daughter-in-law, padre, father, parente, relation, Sorella, sister, suocera, mother-in-law, suocero, father-in-law, zia, aunt, zio, uncle. Questo è tutto per oggi. See you soon. See you soon. Bye and good night.